Oggi giocherò solo di PPSH e di Perlington, proveremo questa combo incredibile Non sembro tipo Power, un altro content creator che porta Warzone, che parla di armi, no? Che sembra sapere quello che fa La unica differenza è che tu è scarso Oh, la chiacca mi spara, ma che palle Allora, cortesemente, se puoi non rompermi i coglioni, te ne sarei molto grato Oh, l'ho fatto in vita! Ma che cosa vuoi da me? Buona! Sì, sì, vieni, vieni E da me, da me, da me Sì, sì Ma puoi morire? Ma puoi morire? Sono morto io Ehm, sono morto io Che palle, ma non si può, non si può iniziare, c'è uno che rompi i coglioni Ehm, quindi mi hai ucciso, mi hai vindicato Lightning Ok, perfetto, siamo di nuovo tutti in vita Quello là lo piglia in culo Sai che notte si può ascoltare? Vabbè, lo sai già, immagino Perché è per questo che canti Perché lo sai L'ho hittato, l'ho hittato L'ho caccato Grande Che grande, mi hai rubato la kill Grazie mille Non ti sto odiando L'amico, dietro quella casa là Morto, è morto, è morto Morto, è morto, è morto Ah, ok Non è vero, non è morto Ma che c***o dici è morto? Ma cosa è morto? Ma il pomo, ma il culo Dalla sinistra, dalla sinistra Dove, dove, indica, indica Io non so niente Oh Dio, da dove? Ma che c***o Dove, non mi c***o, ti aiuto Una terra Uno l'ho ammazzato, uno l'ho ammazzato Uno l'ho ammazzato Faccio il giro, faccio il giro Non è colpa di c***o Eh, vabbè, l'avrei pure ammazzato Hai fatto una kill in più, ma niente Che atto qua, ha campionato dentro la porta Che pezzo di merda Sto qua ha campionato dentro la porta Ragazzi, quello che vedrete ora È il giocatore con meno palle Di tutta la storia di Warzone Che pezzo di merda Ragazzi, se moriamo dal gulag e respawni Non andare a farmland E non andare in un punto troppo lontano dalla safe Va bene? Però aspetta, non capisci Che devo tradurre Lasciami fare almeno un paio di frasi Capito? Ragazzi, dove scendiamo? Ma come torno subito? Ho appena iniziato la partita Torno subito Ma dai, Kling, torno subito Ok, c'è, bene, è tornato È sceso uno Sono un casino, sono un casino Uno a terra Uno l'ha terrato ma ne ha pushato uno col pompa Un pezzo di merda Ogni volta, in ogni partita Ci pusha un team super pro Con la solita skin nera di merda Col pompa, sbom Non è possibile Quella skin nera di merda, veramente Vuoi di che, vuoi di donano una vita Io ti consiglio di correre Wow, ma davvero Non è così scontato Visto che sei fermo in un angolo da un'ora Dai, gioca a serio Non ti buggare Vai avanti e basta Corri, dai Non ti bugga, così Per non far sentire i passi Ti sentono comunque È inutile Mi tocca camperare No, ma che camperare Ti prego, dai, lightning No Cosa non mi ricordo guarda che lightning veramente stavolta guarda lightning se ne è andato veramente stavolta ma se sei te che sei stronzo e ce ne vai subito devi andarcene se ne vanno anche dietro ma perchè ci sei dato incontro al cannon sei stupido sei stupido ma perchè vai incontro al cavio ma che senso ha che palle è insatto con un piaga che è un coglione c'è il verme che gli ha mangiato il cervello torno subito basta lightning con sto torno subito buona ma smetti di mettere punti a caso ma infatti che cazzo di punti ricercato ma eri proprio ricercato aumenta lo zoom con il tasto del mouse comodissimo e j per ridurlo ma cosa vuol dire è come se cambi vsd e ci metti t per andare avanti z per andare indietro n per andare a destra recupero dalla sinistra che cazzo vuol dire dai forza dai non animare gaga dai lightning tieni mi dai soldi pago io pago io dai vado in animare forza dammi soldi dammi accetta il respawn gaga perché non accetti il respawn oh sono stronto qua giù gottelo ho atterrato da dietro mi sta facendo la massa finale l'hackling se lo prepara grande grande ne ho fatto io sii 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 mi sono vendicato godo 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 Grazie a tutti.